una fiaccolata per non dimenticare. La città di Trivignano ha ospitato quest'anno la tradizionale fiaccolata legata alla giornata della memoria. L'appuntamento di ieri è stato promosso dalla municipalità di Chirignago Zelarino con la collaborazione degli istituti comprensivi del territorio. Il punto di ritrovo è avvenuto alle 17 all'altezza della rotatoria per Olmo e ha poi proseguito fino a raggiungere la sala polivalente San Marco nei pressi della chiesa di Trivignano. Un corteo non solo di luce ma anche di musica, canti popolari ebraici hanno accompagnato l'intera processione. La fiaccolata ha concluso il percorso legato alla giornata della memoria, di cui hanno fatto parte anche i progetti realizzati dai studenti dei vari istituti e che hanno rivestito le pareti della Sala San Marco in occasione della serata. L'evento ha visto la partecipazione dell'assessore provinciale alla cultura Stefano Allorini, del vice sindaco di Venezia Sandro Simionato e dell'associazione Figli della Shoah. Ma i veri protagonisti della serata sono stati i bambini e i ragazzi che attraverso la loro innocenza hanno voluto condividere con il pubblico pensieri, poesie e musiche da loro stessi eseguite, come il celebre brano La canzone del bambino nel vento di Guccini o la colonna sonora del film Schindler List. Uno spettacolo toccante, la cui riuscita è merito dell'impegno degli insegnanti, ma soprattutto dei veri protagonisti, che per una sera hanno invertito i ruoli insegnando agli adulti il valore del rispetto verso il prossimo.